C'è una cicca o no ti arriverà in faccia? Oh porca! No! No! Prego non mi volare in bocca! Prego! Non c'è! Non c'è! Non c'è! Oh! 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 Vabbè è rimasta lì Fortissimo Ma dopo Vabbè Vabbè Mamma mia Sei veloce Madonna Attenzione Si tira Ma è già finita? Mamma mia che gollo Oh porca No Non abbiamo neanche iniziato Io mi ricordo l'ultima volta che Davo a botte Accettabile Sì ma questo qua è tutto bagnante ma guarda tutti gli sfricci No vabbè ma è fluida Perfetto L'ultima volta era peggio Davanti ci si lava ve lo dico Oh via Oh si vedeva oltre Ci sono le rocce Dai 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 ci sta L'anno scorso Vabbè comunque l'ha ricostruita abbastanza in fretta ed è molto bella Cacchio di giocatore Ah maledetto Beh anche la parte interna bello Oh nooo Alla fine che dà la botta col collo questa Ah è vero Uh bella vista Next stage Ciao Siamo in alto eh Abbastanza Madonna che botte Ah Fluida Ma che botti dà Madonna Non lo so Forse non mi era Abboccevano la destra Ah no no Non si pensa Non vedrete niente in questo bio mi dispiace Preferisco non bagnarmi Piuttosto che fare un bel video людям Ciao Ah Ah GiaW Aglie GiaW Ah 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 Mettega! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.